때는 2000년대 초 이탈리아 경제와 패션의 중심지라고 할 수 있는 밀라노의 어느 대저택. Signora, suo figlio ha avvertito che porterà un ospite. Un ospite? Sì, una sua amica. Graziano, Alfredo e Simone. Aspetta, Gregorio. Non conosci nessuno qui. È tornato Edo. Non ancora. E la gara? È arrivato secondo. La neve è il compleanno del nonno. Edo che perde una gara. 3 eventi in un giorno solo. 이 집안의 정신적인 지주라고 할 수 있는 할아버지의 생일을 맞아 파티 준비로 여념이 없었고 Buongiorno Ida. Buongiorno, Edoardo. Moj Darko. Кто она? Buď slepo láskově je. Она очень застенчива. Buongiorno signora, buongiorno signora. Vai Ida. Molto bene, grazie. E lei? Tanti auguri, Come stai? Abbiamo passato dei momenti migliori. Sono arrivati. Ah, quando sei tornato? Ma con chi hai perso oggi? Con Gregorio? Con uno che non conosco. Ma non ho perso, siamo arrivati pari. Devi allora contestarlo la decisione dell'altro. Meritava di vincere. Stamattina ho parlato con tuo fratello. È peccato che non c'eri. 할아버지의 생일이라는 대형 이벤트를 앞둔 날이었지만 어찌된 영문인지 장남 에도의 패배 소식이 더 큰 관심을 모으고 있었는데요. Come hai fatto a perdere la gara di oggi? È stata una truffa. Ma no, perché Hanno voluto farlo fuori. Ho incontrato uno più forte di me. Il dottore ha detto di stare tranquillo. Sta lottando con ogni forza. Il cuore reagisce bene. Ha deciso. Sono contento che hai perso la gara. Potrei avere alcuna distrazione. Se mi dai il permesso vado a Londra da Herzog de Meuron. Hanno progettato la nuova Tate Gallery. Convincerli che possiamo dargli noi le coperture per sono anni di lavoro. Ne sei sicuro? 더 이상 스포츠니 건축이니 하는 곳에 손주들이 정신을 팔리지 않았으면 하는 바람이었던 것. 할아버지는 자신이 이룬 이 위대한 업적을 대대손손 이어가길 바라는 속내를 숨기지 못했죠. Come stiamo andando qui? Sai che Eva lavora alla libreria in Corso Magenta, dagli Atellani? Ci lavoro da poco, nel reparto d'arte. Eva, ci racconta com'è andato la gara? Sì, quello che ha battuto Edo fa il cuoco. Dove è il ristorante della mia famiglia. 이 집안의 장남 에도의 여자친구를 처음으로 가족들에게 선보이는 자리였음에도 도무지 멈출 생각이 없어 보이는 패배에 대한 이야기. 이러한 장면에서 레키 가문이 얼마나 승패에 집착하는지를 엿볼 수 있었고 이야기꽃을 피우다 보니 어느새 어두움이 짙게 드리워져 있었는데요. Andiamo. Un attimo di attenzione, amici miei. I disegni di mia nipote li ho tutti su una parete. Quando sarà una pittrice famosa, farò pagare il biglietto. Ma cos'è? L'ho fatta ai giardini Embury, nonno. Mi ci hai portato tu. Voglio passare la fotografia adesso. Mi piace, è bello. Sì, piace anche a me, certo. Secondo me non gli è piaciuta. Sappi che mi devi ancora un disegno. 하나뿐인 손녀딸이 그림이 아닌 사진을 하고 싶다는 이야기에 일순간 분위기가 얼어붙게 되지만 이 기가 막힌 타이밍에 등장한 생일 케이크. 이다의 기지로 간신히 위기 아닌 위기를 넘길 수 있었죠. Amici cari, io non voglio morire. Finché l'azienda proseguirà nello spirito con cui l'ho creata. La fortuna della nostra famiglia costruita sulla fabbrica. Ogni suo mattone, ogni uomo, ogni tessuto. È la testimonianza che noi siamo stati. È arrivato il momento di ritirarmi, di designare il mio successore. Mio figlio non ha mai deluso le mie aspettative. L'ho saputo fin da quando l'ho preso in braccio appena nato. Grazie, Tancredi, per essere stato il figlio che desideravo e per aver saputo costruire una meravigliosa famiglia. Vedo dai tuoi figli le qualità che li porteranno a condurre una vita intensa. Certo, mia nipote ha scelto proprio la giornata di oggi, tradizione atletica della famiglia. Dunque, ho deciso di lasciare tutto nelle mani tue, Tancredi. Ed in quelle di tuo figlio Edoardo. Ci vorranno 2 uomini per sostituire me. Ai recchi. 조만간 후계자 지명이 있을 거라는 예상은 하고 있었지만 장남 탄크레디만이 아닌 그의 아들 에도와 함께 가업을 이어가라는 파격적인 결정. 그렇게 애써 실망감을 감출 수 없던 그때 Consigliano una cosa che Aldo Recchi. Di chi è? Antonio Visitano. Prego.
온종일 이 집안을 뜨겁게 달군 에도에게 패배를 안긴 우승자의 방문을 받게 되죠. Bitta, sai chi è quello? Quello che oggi ha battuto Edo. Mi è sembrato giusto portarti un regalo. Un regalo? Ho capito, non sei più sicuro di aver vinto tu oggi. Ti sei battuto bene. 안토니오 역시 석연치 못한 판정이 마음에 걸렸던 걸까 손수 만든 케이크를 전하게 되지만 Guarda cosa mi ha preparato. Antonio è il ragazzo che mi ha battuto oggi. Resti, la prego. Non importa, grazie. Ida, devo portare queste bottiglie al nonno. Tu non farlo andare via. 미안한 마음과는 별개로 자신이 낄 수 있는 자리가 아니라고 판단했는지 에도의 호의를 애써 거절할 수밖에 없었는데요. Allora gli do soltanto il blazer, no? Sì. Il suo. Signore, scusi, ho trovato questo qui, ho fatto appena in tempo a salvargli questo dalla lavatrice. 어느덧 그로부터 수개월이 흐른 어느 날 Essere in due è bello come essere soli. Dobbiamo decidere se siamo coraggiosi. È lei nella foto. Si chiama Angara. Edo, queste cose posso dirle solo a te. Solo tu mi vuoi bene così come sono. Sono stata insieme a una ragazza. Gregorio continua a telefonarmi, fa finta di non capire. 할아버지 생신에 함께 참석한 남자친구는 일종의 위장막 같은 의미였던 걸까. 사랑하는 딸아이가 동성의 친구를 사랑한다는 청천벽력 같은 소식이 아닐 수 없었죠. Antonio? Mi avevi detto che c'era una vista bellissima. Ma qui non si vede niente. Hai ragione. Ti sta proprio bene qua. Non è un po' fuori mano? Faccio una festa a casa mia. Per il compleanno di Eva. Voglio chiederle di sposarmi. Auguri. Assaggia questo, Edo. Melanzane e sambuco. Ho estratto l'essenza dei fiori che si trova qui. Te però immagino un ristorante qui. La gente dovrebbe arrampicarsi per provare i miei piatti. Fallo. Qui tutto suo, non me lo permetterebbe mai. Hai provato a parlarci? È una follia, dici. Passo più lunghe della gamba. Lo convinco io. Come se fosse facile. 평생 돈 걱정이라는 걸 한 번도 해본 적이 없는 에도와 요리 실력 하나만큼은 그 누구에게도 뒤처지지 않는 안토니오. 어느새 함께 레스토랑을 오픈할 계획까지 나누는 돈독한 사이가 되어 있었고 Buongiorno signora, come sta? Molto contenta che sia rimasta con... È di pessimo umore. Ed ha pure vinto all'otto. 예상보다 일찌감치 후계자를 지명한 게 자신에게 주어진 시간이 얼마 남지 않았다는 의미였던 걸까. 아버님의 생일 파티를 마지막으로 영원한 작별을 하게 되었는데요. Ieri Tancredi mi ha chiamato da Londra, prendendo delle decisioni importanti. Con l'età li somiglia sempre di più. Elisabetta non chiama mai. La scuola che ha scelto le piace. È molto impegnata con lo studio. Lei ti piace? Chi? La ragazza di Edo. È una brava ragazza. Mi meraviglierei se facessero i fiocchi per lei e la sua famiglia. Continuiamo la tradizione di famiglia. Glielo da parte mia. 나를 유난히도 예뻐해 주셨던 아버님과의 아쉬운 작별을 뒤로하고 새로운 가족을 맞이할 준비로 여념이 없던 그때 Mamma, sto tetto di oli. Ti ricordi di Antonio, vero? Eravate incontrati al compleanno del nonno. Buonasera. Buonasera, signora. Da quando ho assaggiato il suo cibo mi sono innamorato di lui. Fare tutto questo da solo? No, mi aiutava Franco. Insalata russa. Ci moglie pa prova. Mia madre è un'ottima cuoca. Vai, mamma. 러시아가 어머니의 고향이라는 걸 참고한 장남의 특별 주문. 잠시나마 엠마는 고향으로 돌아간 것만 같은 희열을 느낄 수 있었고 Mamma, dormivi? Fai bene, non ti daranno pace stanotte. Ti manca? Ogni tanto. Sai, mamma, stanno accadendo grandi cose lì. 어찌나 시끌벅적한지 엠마 스스로 아웃사이더로 남기를 자처할 수밖에 없었는데요. Come va la festa? Molto bene. È stanca, Ida? No, ma ne abbiamo fatte di più di... E poi Edo è così felice. Edo è stato sempre con Eva. Si è allontanato da lei, ma poco a poco via dai fornelli. Ha molta stima di lui. Le chiudo le tende? Sì. Ha visto che bel piatto le ha mandato l'amico di suo figlio? La festa è costata più di quello che si era detto. Edo era felicissimo. Ma credi che la vuole sposare? Tua madre ne è sicura? Come sta Betta? Ah, l'ho trovata bene, forse un po' malinconica. Secondo me vuole tornare con Gregorio. Hai detto che vai a prenderla tu domani. Sì, dopo pranzo con Rory. È una buona scelta per lei. Le piace stare lì, l'ho trovata più motivata. Non penso che Elisabetta tornerà con Gregorio. Non lo ama. E la sua idea del ristorante? I suoi. 예비 며느리와 친해지는 시간도 갖고
아들이 투자하겠다는 레스토랑의 실력도 미리 알아볼 겸 안토니아의 레스토랑을 찾게 되고 Grazie. Che prezzo fai, Edo, per la festa? Niente, è un mio regalo. Baccalà alla livornese, Franco. Va in carta questa? Riesling Altenberg di Berg del 1995. Alle mogli dei Recchi. È stata un'ottima idea di venire qui. Ha ragione, Edo crede nel suo amico. Ho paura che stanno esagerando. Quella del ristorante mi sembra non si ragiona seriamente. Edoardo è un uomo serio. Sa quello che fa. 전체 요리에 이어 드디어 메인 디시를 맛볼 순간이 다가오고 있었는데요. Dove vorresti andare a vivere? Anche a me piacerebbe Londra. Buonasera, signore. Salve, signora, come va? Un pranzo eccellente. Grazie, signora. E grazie di essere venute. Ma mi sembravano contenti. A tua madre ho fatto dei gamberi. Sì, lo so che mio padre ascolta solo te. Ma prova a dirglielo io. Rory, mi scusi, un istante. La disturbo? Vorrei ringraziarla. Il risotto, i gamberi, straordinario. Le verdure le coltivo io. A Sanremo, vicino Sanremo, dove faremo un ristorante con suo figlio. Oh, come fa a stare via da qui? Scendo il giovedì quando qua chiudiamo e appena posso tra un servizio e l'altro. 태어나 단 한 번도 느껴본 적 없는 음식이 주는 황홀경. 바쁜 걸음을 멈추고 고마움을 전할 수밖에 없었죠. Mamma! Mamma, nonna! Hai raggiunto bene? Sì. Come stai? Betta! Betta! Sei venuto? Ma come? Qui cosa hai fatto? Ciao, Mamma, andiamo? 우연히 발견한 편지가 의도치 않게 예방주사가 되어버린 걸까 심히 당혹스러운 광경이 아닐 수 없었지만 나름의 포커페이스를 유지할 수 있었고 Ma Edo è pazzo di Antonio, vero mamma? Ha detto che vuole aprire un ristorante con lui. Passi a trovarlo a Sanremo mentre vado a Nîmes. Ti posso dire una cosa, mamma? È per lei che ho lasciato Gregorio. Non è un capriccio, sai, sono sicura. Ti piace? È bella. A papà non voglio dire niente, nemmeno a Gianluca, loro non capirebbero, no? Qua è bellissima. Ma perché non vieni a Nizza con me? Forse. Così stiamo un po' insieme. Mamma, perché non vieni a Nizza con me? Le verdure le coltivo io. A Sanremo, cioè vicino Sanremo. 딸아이의 새로운 여자친구와 함께 즐거운 시간을 보내자는 이야기. 베타의 선택을 응원하지만 차마 긍정의 답을 내뱉을 순 없었는데요. Edo, amore, ho deciso di andare a Nizza. Vabbè, no, non dirle niente. Ti chiamo dopo. 문제는 엠마가 차를 멈춰 세운 곳은 베타의 전시가 열리는 니스가 아닌 산레모라는 점. 우연히 마주하게 된 안토니오의 모습에서 자신이 엄한 곳에 내렸다는 사실을 뒤늦게 깨닫게 되는데요. 그런데 어찌된 영문인지 차머리를 돌려 세우는 게 아닌 비밀스럽게 안토니오의 뒤를 밟기 시작. Vengo subito, signora. Grazie. 간신히 발각되는 위기를 모면할 순 있었지만 오히려 그가 나를 찾아주기를 바라는 마음이었는지 좀처럼 창밖을 향한 시선을 거두지 못하고 있었는데요. Lei che ci fa qua? Sto andando a Beta. Ah già, la mostra a Nizza, me l'aveva detto Edo. Lei invece? Ma oggi il ristorante è chiuso. Ah, sì, il giovedì. Se non è troppo impegnata perché non mi accompagna su? È solo una piccola deviazione. Lui è già venuto su qualche volta, 그나마 다행인 점은 니스로 가는 길목에 산레모가 자리하고 있었다는 사실. 안토니오를 향한 마음을 들키지 않은 채 그를 따라 나설 수 있었죠. Lei è nato qui? No, io no. Mio padre viene da... La campagna era dei miei nonni ed è qui che ho cominciato a cucinare quando ero bambino. Io amo cucinare, ma non sono brava come lei. Edo mi dice il contrario. Mi parla sempre di lei. E lui di lei a me? Si faccia una bella passeggiata qua in fronte.
Che buon profumo! Ho preparato la minestra di farro. Perché non cena con me stasera? Mi fa impressione la casa vuota. No, la ringrazio, signora, ma lei lo sa che io ho le mie abitudini. 평소답지 않게 함께 식사를 하자고 제안을 하고 마치 복권에 당첨된 사람처럼 좀처럼 미소가 떠나지 않는 생경한 모습. Ciao amore, ci vediamo tra mezz'ora. 이단은 무언가 달라지고 있음을 느끼게 되고 Abbiamo licenziato troppi operai. Avevamo delle responsabilità nei loro. Pensa alle loro famiglie. Il nonno non l'avrebbe mai permesso. 최대한 할아버지의 창업 정신을 이어가고 싶은 애도와 그것보다는 기업의 최대 이윤을 쫓는 참모들의 동상이몽. 회사를 운영함에 있어 모든 걸 자신의 뜻대로만 할 수 없다는 잔인한 현실과 마주하고 있었는데요. Tonio? Tonio? Edo. Volevo dartele prima di partire. Tuo padre ha firmato. Ci ha ceduto metà del terreno e il permesso per aprire il ristorante. Non sembri molto contento? Facciamo così. Guardo le carte e appena torni da Londra... Se non te la senti basta che me lo dici. Sai come sono fatto certe cose, mi imbarazza. Ci sarà una grande cena a casa mia e mio padre vuole che te ne occupi tu. Un punto d'affari molto importante per la famiglia. Chiamerà mia madre per dirti tutto. Quando l'hai letta chiamo. 일말의 언질도 없이 모습을 드러내 잠시 당황했지만 가까스로 위기를 모면 Come stai? Ora è un chinotto. Allora, per la cena, che ne pensi? Un menù ligure? Guarda, intanto questo l'avevi lasciato nel furgone. 며칠 앞으로 다가온 만찬 준비 대신 간절히 서로가 원하고 있음을 느끼게 되는데요. Una volta Edoardo mi ha raccontato il piatto che prepari per lui. Quando sono arrivata a Milano ho dovuto imparare a essere italiana. Tancredi collezionava arte. Veniva in Russia per cercare i suoi tesori. Mio padre era un restauratore e Tancredi veniva a casa nostra. Un giorno mi invitò a uscire. Era timido e dolce. In pubblico non potevamo. Abbiamo girato allora in taxi fino all'alba, poi fatto l'amore. Mi portò a Milano. Da allora non sono più tornata in Russia. Quando avevo nostalgia a cucinare mi aveva insegnato mia nonna. La ruja a Edoardo che aveva 6 anni. Chiedeva di cucinarla sempre. Ma... Non è il mio vero nome. Me lo ha dato Tancredi. E qual è il tuo vero nome? Non lo so più. A casa chiamano tutti Kitiesh. Dimmi Kitiesh. Kitiesh. 문제는 엠마가 그렇게 세상이 허락지 않는 사랑에 빠져드는 사이 경영자로서의 에도의 근심은 하루가 다르게 커지고 있었다는 거죠. Dear Textiles, you have brought work where there was none. The challenge now is to take your name even further. Sell. Vende. Mr. Kubelkian, I respect your opinion, but I have to interrupt you. The Reiki company is not for sale. But I'm not talking of selling off the family name, but making it global. 할아버지가 창업할 당시 밀라노는 조금의 이견도 없이 세계 패션의 중심이라고 할 수 있었지만 이제는 그것과는 별개로 섬유산업 자체가 대부분 개도국으로 이전되고 있었던 것. Papà! 쉽게 말해 더 이상 가성비가 나오지 않는다는 의미였고 할아버지의 유언으로 인해 분명 아버지와 함께 공동대표자로 이름을 올리고 있었지만 정작 나에게는 조금의 언질도 없이 아버지 홀로 의사결정을 내렸다는 의미 이내 곧 설명하기 어려운 무력감에 휩싸일 수밖에 없었는데요. Betta è finita. Vendiamo tutto. Diventeremo sempre più ricchi. Edo, grazie, se non fosse stato per te. Ti penso felice, mi sento meglio. Sei felice? Cioè, perché è una parola che immalinconisce. E tu perché non sei felice? Edo, cosa c'è? Qualcosa che non va? 문제는 이 중요한 순간 엄마의 모습이 그 어디에서도 보이지 않았다는 점. Antonio! 헛헛한 마음도 달랠 겸 절친 안토니오의 아지트를 찾게 되지만
어찌된 영문인지 코빼기도 보이지 않는 안토니오를 향한 실망도 잠시, 아버지가 준비하고 있다는 만찬의 실체가 다름 아닌 이번 사업 매각을 축하하는 자리였던 것. A beautiful family. Thank you. Your husband tells me you're Russian. I'm Indian and American. I have been to Russia several times. Really, you speak Russian? But I do read Russian. Gogol, Dostoevsky. You do have a soul of steel, the artist of night. Mamma! 아버지는 물론이고 이 집안에 대한 실망이 그 한계치를 드러내고 있었는데요. Ma lo sai, Edo, che hai preparato la sua zuppa? No, non lo so. Sarà contento. 문제는 별다른 의미 없이 준비한 수프에서 무언가 잘못되고 있다는 걸 직감할 수 있었다는 거죠. Che viene proprio per una parte, può essere convogliata dall'altra. Amore. Spasiba, mamma. Vogliate perdonarci. Avete avuto un piccolo esempio di temperamento russo. Стой! Послушай меня. Давай поговорим. Посмотри. Вот я, послушай. Ти врешь. Что ты несешь? Такая же, как Джанлука, как папа, как Антонио. Ты все у меня отняла. А дала ему даже нашу уху. Я хотел сказать тебе очень важную вещь. Io non voglio più avere niente a che fare con te. Tu per me non sei niente. Эдо! Non mi toccare! Antonelli, buonasera. Vostro figlio ha subito un trauma cranio. Nella caduta un'emorragia più profonda, più grave. Non penso che abbia sofferto. Mi dispiace. 가족들 몰래 아들의 친구와 불륜을 저질렀고 추악한 진실이 그 실체를 드러내려던 순간 마주하게 된 아들의 황망한 죽음, 도저히 씻어낼 수 없는 죄책감이 엠마를 짓누르기 시작했고 한 줄기 빛도 들어오지 않는 아들의 빈방에서 자기 자신을 스스로 감금하는 선택을 하게 되는데요. Emma. Emma. Signora. Signora. Deve svegliarsi. 문제는 이러한 감금조차 세상은 쉽사리 허락하지 않았다는 점. 에도에게 삶이라는 세계를 선물한 부모로서 아들을 먼저 하늘나라로 떠나보내는 최악의 형벌을 피할 순 없었는데요. 그런데 장례식을 끝마치기 무섭게 엠마의 걸음이 빨라지기 시작. Emma. Tu non mi conosci più. Amore, ti prego, non dobbiamo perdere la testa. Dobbiamo provare a farcela. Insieme. 아무리 먼저 아들을 떠나보냈다고는 하지만 좀처럼 이해하기 어려운 아내의 모습과 마주한 그때 Io amo Antonio. 아들의 친구를 사랑한다는 믿기 어려운 고백과 마주하게 되죠. Tu non esisti. 늘 화려한 액세서리로 자신을 치장한 채 남편을 빛내주어야 하는 트로피 와이프의 삶을 살아가는 여인이 자신의 굴레를 벗겨주는 남자를 만나 세상이 허락치 않는 사랑에 빠진다는 이야기를 그린 작품. 마치 손만 뻗으면 화면 속 피사체를 만질 수 있을 것 같은 독특한 촬영 기법과 틸다 스윈튼의 압도적인 연기력, 그리고 아들의 죽음이라는 재물을 바치고 비로소 해방을 얻는다는 그리스 신화의 재해석 같은 전세계 비평가들이 열광할 미학적 장치들로 이 영화는 가득 차 있었는데요.
다만 이 영화가 진짜로 관객에게 전하고 싶은 메시지는 외도라는 화려한 유혹을 떨쳐내지 못한 대가로 가장 소중한 존재를 잃는 비극을 감내해야 하며 그 끝은 지금보다 훨씬 더 비참한 현실이 우리를 기다리고 있다라는 굉장히 역설적인 내용일지 모른다는 생각을 개인적으로 떨칠 수 없었던 작품. 여러분들은 어떠셨나요?